I danni anche al cimitero, ha fatto un frullato delle tombe, ha fatto. E sì, ha preso dal mare, è andato fino a Borgo San Giovanni, sarebbe a Chioggia. Quello che mi ha impressionato sono soprattutto che sono scardinati le cancellate. E qui c'è addirittura una parete tutta divelta, non so come abbia fatto. Una devastazione quella vissuta da Chioggia, che si rimbocca le maniche e inizia la conta dei danni. Un sopralluogo, quello del primo cittadino che ha visitato i luoghi più colpiti dall'allagamento, che nella mattinata di giovedì ha mandato la cittadina sott'acqua e sottomarina in ginocchio, colpita anche da una tromba d'aria. Firmato stamane lo stato di crisi. Ho già firmato che era pronta questa mattina una comunicazione per richiedere lo stato di crisi alla Regione e al Governo in attesa di ottenere dei fondi per poter compensare i danni che si sono verificati nella mattinata di ieri. Oltre al vento di Bora, che in zona San Giovanni, a ridosso della bocca di porto di Chioggia, ha spazzato via ogni cosa, dalle lapidi del cimitero alle tettoie come quella del bar della stazione o del magazzino del campo sportivo, la cui copertura è volata in strada, o chioschi scoperchiati negli stabilimenti balneari. Nonostante il Baby Mose abbia funzionato regolarmente, la combinazione di marea e acqua piovana scesa in gran quantità e in poco tempo ha portato comunque ad allagamenti importanti. Alzando il Baby Mose ristagna l'acqua, non è possibile smaltirla diversamente, quindi il centro storico si trova a dover affrontare questo fenomeno. Ho già richiesto con un'ulteriore lettera di poter interloquire con tutti gli enti competenti e istituire un tavolo tecnico e trovare la soluzione affinché questo fenomeno non si verifichi più. Baby Mose che diventa una meta, un osservatorio privilegiato per i cittadini e un metro per valutare la situazione. Siamo venuti a fare una passeggiata a vedere il Mose. C'è il Mose tirato su, vedi, c'è il Mose tirato su. Funziona il Mose? Sì, funziona. I vigili del fuoco all'opera da ieri per mettere in sicurezza e transennare le aree non ancora a posto. Intanto alla conta dei danni odierni si aggiunge un dato di fatto: i risarcimenti per l'acqua alta dello scorso 12 novembre devono ancora arrivare.